Ecco il prototipo del modulo abitativo in legno di 45 metri quadrati, completamente montabile e smontabile in 20 ore, ideato per essere destinato a chi non ha una casa in situazioni emergenziali post-catastrofe, migrazioni, inurbamento. L'ha ideato l'architetto Federico Fiume, l'ha realizzato coraggiosamente il team di Maurizio Brancher dell'omonima Falegnameria di Trechiana e sarà l'unico progetto imprenditoriale italiano che sarà presentato la prossima settimana al Foro Urbano Mondiale World Urban Forum al Cairo. Abbiamo preso a cuore questo progetto e l'abbiamo, con il mio staff interno, l'abbiamo cercato di ingegnerizzarlo e di portare il primo prototipo che, come tutti i prototipi, hanno di lati interessanti. Maurizio Brancher parla del suo incontro con l'architetto Fiume, ricercatore specializzato in architettura modulare di emergenza, e del suo impegno per la sostenibilità e l'approfondimento delle conoscenze tecnologiche. Le sfide sono molto importanti per creare stimolo anche poi all'ambiente lavorativo, per cui abbiamo messo del nostro, abbiamo costruito questo prototipo. Il progetto, ideato dall'architetto Federico Fiume, si chiama Cast Home e nasce dalla constatazione che di qui a pochi anni 3 miliardi di persone non avranno una casa per ragioni diverse. Questo studio che mi ha portato a immaginare un sistema edilizio che possa essere customizzato, appunto, da qui la parola custom, customizzato e realizzato in qualsiasi contesto del mondo. Il prototipo, testato all'Università di Trento, è stato realizzato in pochi mesi e al Forum del Cairo sarà presentato alle Nazioni Unite, ONG, Stati, con l'obiettivo di esportare un'idea che vuole contribuire al dibattito globale sull'emergenza casa. Focus del World Urban Forum, le sfide che influenzano la vita quotidiana delle persone, tra cui alloggi inaccessibili, aumento del costo della vita, cambiamenti climatici, mancanza di servizi di base e conflitti in corso.